Poesie e aforismi. Siete voi. Parlavamo di un... bacio. La parola è dolce. Non capisco perché la vostra bocca non osa. Se già brucia, come sarà quando si tradurrà in cosa? Non ve ne spaventate. Non avete poco fa, quasi inavvertitamente, abbandonato lo scherzo, scivolando impavidamente dal sorriso al sospiro e dal sospiro alle lacrime. Scivolate ancora un po' con fare candido. Dalle lacrime al bacio, non v'è che un attimo. Tacete. Un bacio. Dopotutto cos'è? Un giuramento fatto un po' più da vicino. Una promessa più precisa. Il sì ad un assenso. Un punto rosa sulla I di amor mio. Un segreto confidato alla bocca invece che all'orecchio. Un istante d'infinito che fa il ronzio d'ape. Una comunione che ha il gusto del fiore, un modo per respirarsi un poco il cuore. E un po' gustarsi, a fior di labbra, l'anima. Tacete. Un bacio è così nobile, signora, che la regina di Francia, il più fortunato dei lord, ne ha lasciato prendere uno, la stessa regina. E con questo? Ho vinto anch'io mute sofferenze come Buckingham. Come lui adoro la regina che siete voi, madame. Come lui sono triste e fedele. E bello come lui. È vero, dimenticavo, sono bello. Che aspetti? Sali a cogliere questo fiore ineguagliabile. Sali, Cristiano. Questo sapore di cuore. Sali, Cristiano. Questo ronzio d'ape. Cristiano, sali. Questo frammento d'infinito. Insomma, sali, animale. Ah, Cristiano. Che strano pizzicore al cuore. Bacio. Io sono Lazzaro al tuo banchetto d'amore. In quest'ombra mi spetta una briciola di te. Ma sì, sento un po' del mio cuore che ti riceve dentro di sé, poiché sulla bocca sulla quale si inganna già, Rossana bacia le parole che io ho detto poco fa.